Nelle precedenti puntate, dopo aver provato e fallito a lavorare in farm, faccio 3 mesi di volontariato in un villaggio colpito dagli incendi per ottenere il visto per restare in Australia un secondo anno. Faccio esperienza di una vita semplice in mezzo alla natura, lontana dal mondo digitale, ed è bellissimo. La conclusione è un po' aspra però, lascio il campo in fretta e in furia per mettermi per strada, in seguito alla notizia di un lockdown imminente. Ripartiamo da quelle 7 ore di guida folle, verso la mia destinazione. Pure la nebbia, guarda qua. Cos'altro? Il lockdown fra 7 ore, più la nebbia sulle montagne. Quale altra sfida mi deve dare la vita questa giornata? Incredibile, guarda. Di colpo sono in città. Sto iniziando a sentire la nostalgia del campo. Dopo 3 mesi di verde, di natura, di spazio, mi sa che non ce la faccio più a stare in città io. Un'ansia di sottofondo al momento. Mi manca l'aria. Guarda quei grattacieli, avrei fatto milioni di foto. Credo che qualcosa sia cambiato irrimediabilmente dentro di me. Quindi dove sto andando? Dall'est del Victoria, passando per Melbourne, sto andando verso ovest, a Torquay, una cittadina sull'oceano. Perché lì? Perché ho una linea da tirare su un elemento della mia lista dei sogni, che sta lì da ben 6 anni. Con calma, non ci ubriachiamo, rimanete con me che vi spiego tutto. Facciamo un passo indietro, esattamente al 21 maggio 2017, giorno del mio 25esimo compleanno. Mi trovo a Malta, dove ho vissuto per 3 anni prima dell'Australia. Quella sera festeggio con i miei amici sugli scogli di fronte a Valletta e ricevo un regalo, un libro. Titolo: Giri in bici epici nel mondo. Mi conoscono bene questi amici, è amore puro quello che mi lega al mondo delle biciclette, da quando ne ho memoria. Tornando al libro, lo sfoglio un po', ma diventa un soprammobile perché... Sì, amici miei, mi piace muovermi in bici, ma queste sembrano imprese di sopravvivenza, scalate impossibili. Non ho né il fisico né il coraggio per fare queste cose. Sono tempi assolutamente non sospetti riguardo al mio trasferimento in Australia, ben 2 anni e mezzo prima, ma in qualche modo un'immagine a pagina 305 mi rimane impressa. Capitolo: Giri in bici epici in Australia. La Grecian Road, 300 km di strada scenica che costeggia l'oceano. Tornanti mozzafiato, salite niente male, che inizia a Torquay. Si inizia a capire dove sto andando e perché. Per fare una pedalata di più giorni serve una bici, e quella ce l'ho. Dove dormire? Per questo particolare bisogna tornare indietro di qualche settimana al campo Blazei e ad un paio di incontri che ho fatto lì. Nata lì, questa ragazza qui è stata al campo per poco tempo, ma abbastanza per conoscerla e scoprire la sua passione per le bici, molto più forte della mia. Mi racconta dei suoi giri per il mondo, di settimane, addirittura mesi, e la fa così facile. A questo punto è da un po' che penso di pedalare la Grecian Road, ma visto che io non sono pronta e preparata come lei, le dico timidamente del mio piano geniale, ovvero di farmi da spola con la macchina. Ogni giorno pedalo un pezzo, torno indietro, dormo in macchina e il giorno seguente guido dove sono arrivata il giorno prima, riprendo la bici, pedalo un altro pezzo e così via. Insomma, me la sto facendo sotto e mi creo un cuscinetto di comfort. Natalie mi asfalta, mi distrugge questo piano all'istante, ma fallo completo, dice. Monta un portapacchi sulla bici, ti porti dietro una tenda e ti fermi nei campeggi. Stai tranquilla. Tranquilla non lo sono, ma così faccio. Compro online, aspetto pazientemente che arrivi la posta su al campo e mi faccio aiutare da un altro ragazzo arrivato giusto 2 giorni prima, espertissimo di bici. Lui mi dà un altro consiglio importante sulla direzione da prendere sulla Grecian Road. Farla non da est verso ovest, ma nel verso opposto, considerando i venti forti che soffiando dall'oceano mi metterebbero in difficoltà a tenere la bici in linea. Beh, questo capitolo durerà pochissimo perché sarò uscita 3-4 volte in bici, facendo una fatica incredibile. Allora, sto provando a allenarmi perché voglio fare la Grecian Road in bici. C'è una bella salita. Molta fatica al momento, molta fatica, ma non demordo, ce la farò. Mi alleno anche un po' nella mia palestra personale fatta in casa, ma la mia performance è scarsa, non mi sento troppo bene al riguardo. Questo è un altro discorso però, che tratteremo in futuro. Ok, abbiamo tutti i pezzi dal campo, possiamo tornare al presente a Torquay. In ostello ad aspettarmi c'è Alessia. Ci siamo promesse di viaggiare insieme per un po', a partire dalla settimana seguente. Quindi ho solo 7 giorni di tempo per organizzare tutto, mettermi in sella e fare questi 300 km. In ostello ricevo eccitazione quando ne parlo, ma mi arrivano anche delle informazioni che non mi aiutano. Ma lo sai che la strada è stretta, le macchine non hanno spazio per superarti. E i tornanti? E il dislivello? Sai quante salite?
Una notizia positiva però c'è, questa strada è molto turistica, ma al momento, considerando il lockdown, non c'è molta gente in giro, quindi è il periodo giusto per farla. O adesso o mai più. Cos'altro serve? Lo spazio nelle sacche è limitato e tra tenda, saccappello e materassino il peso è già importante. Ogni oggetto in più deve essere proprio indispensabile e deve valere la fatica che le mie gambe faranno per trasportarlo. Mi aspetto di trovare delle fontane in giro e almeno un piccolo supermercato ogni giorno, quindi posso evitare di portarmi dietro scorte di cibo. A questo punto sembra che sia tutto pronto, ma... la paura. Se solo andassi in macchina sarebbe tutto più semplice, penso, in caso di pioggia o se mi stancassi. E invece la lascio parcheggiata lì. Ultima controllatina, domani mattina si parte. Alle 10 prendo il treno che in sole 3 ore mi porta a Warrnambool, cioè alla fine della Gresham Road. Da qui, secondo i miei piani, ci metterò 4 giorni per pedalare indietro fino a Torquay. Bella differenza. Per la prima notte sto in campeggio a Warrnambool. Mi faccio un giretto mangiando il meglio che la cucina australiana può offrirmi. Pronti per domani, che si inizia davvero. Si vede che sono contenta? Sono abituato a pedalare, ma è tutta una situazione nuova, sapendo che dovrò farlo per 4 giorni di seguito. E forse per questo particolare che mi carica di ansia, o perché i primi 50 km non costeggiano l'oceano, o perché è il primo giorno e ho paura di fallire o di forare, ma non me lo godo troppo questo inizio, sono tesa. Finalmente alle 10:30 arrivo alla prima vista. Il sole è alto e si fa sentire sulla pelle e sulla testa. Trovo un posto all'ombra in cui fermarmi. Sarà la fatica o sarà il caldo, ma sono un po' sconsolata. Come vi insegno? Mamma che posto. Bellissimo. L'umore qui torna alle stelle. Sì, è questa la sensazione che cercavo. Conquistare questi posti con la fatica, uno ad uno, dopo averli visti solo su Google Maps. È una grande soddisfazione. Arrivo a Port Campbell, sono le 3:30. Ho già fatto 71 km per oggi e si sentono tutti sulle gambe. C'è un piccolo negozio in cui entro a comprare un gelato. Non prendo altro perché ho già il cibo per la cena e domani raggiungerò il supermercato successivo. Ne mancano ancora una ventina per arrivare al campeggio di stanotte. Sono davvero stanca. Il sole sta iniziando a tramontare e vorrei solo arrivare in fretta ora. Ma c'è un altro posto da vedere prima e per fortuna non lo salto. I 12 apostoli. Una meraviglia vera.
Nonostante abbia fretta, questo posto riesce a fare breccia nella mia testa e nel mio corpo stanco. Arrivo alle 6:30 in campeggio, davvero tardi. Avevo paura che la reception chiudesse, perché è l'unico campeggio in zona e non c'è altro intorno. Ho le gambe a pezzi e sono davvero distrutta. Forse 88 km come primo giorno sono stati troppi, perché al solo pensiero di rimettermi in bici domani mi vengono le lacrime. Sono previsti 68 km per domani e sono quelli che mi spaventano di più. 34 km a salire e 34 km a scendere. 400 metri di dislivello. Non sono abituata a questo. Non posso neanche spezzare in due questa scalata perché non ci sono campeggi nel mezzo. Ho davvero sottovalutato la situazione. Ma provo a cercare situazioni alternative per farmi coraggio. Magari un bus che mi porti direttamente dall'altro lato della montagna. O potrei chiedere un passaggio a qualcuno qui al campeggio. Cavolo, sono stanca. Sto mollando. Come farò? Prendo una decisione e vado a dormire.